Somebody tell me the world is come to me. I had a sharp stone in my head. She was looking kinda down with a finger and a hand. Now to be shaking stone in her head. Happy skate, Hannah song. Did he say in a word of correction? I'm gonna come in last time. Ragazzi, questo nuovo video oggi voglio portare una canzone facile facile ma davvero bellissima da cantare insieme agli altri, cioè All Star dei Smash Mouth, quindi una canzone bellissima, potete trovarla nel film di Shrek, nel primo, se avete notato all'inizio, ed è bellissima. Allora, vediamo subito gli accordi. Sono semplicissimi quattro accordi che adesso andiamo a vedere, anzi in verità 5, però sono davvero facili, sempre i soliti. Allora, l'ordine della strofa e il ritornello e tutto quello che ci sta in mezzo è sempre questo: Sol maggiore, Re, La minore e Do. Ok? Solo che dopo ci sarà un'unica variante. Quindi cominciamo a vedere questi. Sol maggiore, quarto dito sul terzo tasto della prima corda, terzo dito sul terzo tasto dell'ultima corda e secondo dito sul secondo tasto della quinta corda. Re maggiore, secondo dito sul secondo tasto della prima corda, terzo dito sul terzo tasto della seconda corda e il primo dito sul secondo tasto della terza corda. Poi abbiamo La minore, primo dito sul primo tasto della seconda corda, terzo dito sul secondo tasto della terza corda e secondo dito sul secondo tasto della quarta corda. Ok? Do maggiore, primo dito sul primo tasto della seconda corda, secondo dito sul secondo tasto della quarta corda e il terzo dito sul terzo tasto della quinta corda. Quindi somebody tell me the world is gone from me. I hate to shake it soon in my head. Ok? Continuiamo così per due volte, poi la terza volta incominciamo tipo il pre-ritornello. So much to do, so much to see, so I want you set a fraction. I'll sleep and wait in my side. Passiamo al ritornello. Allora, sempre gli stessi accordi, ma ci sarà una variante, guardate. Hey now, gonna rock shine, gonna sing it someday. Hey now, gonna rock shine, gonna sing it someday. Gonna find it alone, it's gonna be. Come avete visto, nell'ultima frase del ritornello faremo Do, Fa maggiore e Do. Ok? Quindi Sol, Fa maggiore e Do per finire. Come avete notato, fa l'effetto. Il Fa maggiore, per chi non sapesse come si forma, questa è la tab, mettiamo il barré sul primo tasto e facciamo La minore, no, il Mi maggiore, scusate. Ok? Una posizione di Mi maggiore. Se non riuscite, fate il Fa maggiore facilitato, quindi primo dito sul primo tasto della seconda corda e fate la posizione di Fa. Questo sarà Fa maggiore facilitato, ok? Ok? E poi si ricomincia. Hey now, for the rock shout, and I'm singing something. Hey now, for the rock shout, and I'm singing something. Però ragazzi, il video è finito. Io spero che questo video vi sia piaciuto. Ditemi se queste canzoni vi possano piacere. Io leggerò tutti i commenti sia su Facebook sia su YouTube. E niente, ci vediamo al prossimo tutorial. Bella! Don't